Buongiorno a tutti. Oggi parliamo della progettazione degli spazi di lavoro negli uffici post-Covid-19. Cerchiamo cioè di capire come l'emergenza sanitaria prolungata di questi mesi e il distanziamento sociale abbiano profondamente inciso non soltanto sulle modalità di lavoro, ma anche sulla mentalità delle persone e come tutto questo porterà ad una trasformazione radicale sia dell'organizzazione all'interno degli uffici, ma anche della cultura del lavoro. E ne parliamo con Filippo Surdois, Managing Director di Tetris Design and Build SRL Italy. Benvenuto. Cos'è cambiato nel modo di riprogettare adesso gli spazi degli uffici? Sono cambiate molte cose. In realtà il cambiamento probabilmente è abbastanza profondo. Il luogo del lavoro del domani sarà caratterizzato proprio dai cambiamenti, prima dei nostri comportamenti, che ormai abbiamo tutti più o meno integrato, ma sarà condizionato anche da una cosa che in noi è molto cambiata, che è la nostra percezione dello spazio. E poi il vero cambiamento di questo periodo è quello che un giornale francese che si chiama Le Figaro ha chiamato l'invitato a sorpresa del confinamento, cioè il remote working. Il remote working è la sua irrompente ascesa. Il mondo del lavoro nei servizi si è trovato a lavorare in modo remoto da un giorno all'altro, cioè con qualche giorno di preavviso. In certi casi, in molti no, nemmeno questo. Questo è il cambiamento maggiore. Quindi tutti a lavorare da remoto e questo viene chiamato come smart working, ma in realtà non è smart working, è ben diverso, una costrizione diciamo in casa. Sì, diciamo che lo smart è volontario da parte del lavoratore allontanato dalla sua impresa, ma anche da parte del datore di lavoro. In questo caso nessuno ha chiesto niente a nessuno, è capitato così. Eppure le aziende si sono rese conto che questo ha funzionato e i remote worker si sono trovati bene. Sempre Le Figaro pubblica un'indagine dove è evidenziato che il 73% di questi lavoratori sono soddisfatti e sono disposti a prolungarlo e a integrarlo nel loro modo di fare. A tal punto che molte grandi aziende stanno introducendo riflessioni profonde sulla generalizzazione e l'estensione del remote working nella loro organizzazione. Un esempio è quello di Peugeot, che ha deciso di introdurre questo per circa 80.000 persone nell'insieme dell'organizzazione entro la fine dell'estate. E altre grandi aziende ci stanno riflettendo. Quindi è un cambiamento epocale che non può non avere delle conseguenze sul design degli spazi di lavoro. Quindi una modalità che è stata forzata per l'emergenza sanitaria, che però è stata accettata sia dalle aziende che dai lavoratori. Sì, alcuni meglio, alcuni un po' meno bene. Quelli che sicuramente l'hanno integrato molto bene sono quelli che già avevano iniziato ad introdurre una piccola quota di remote working nell'organizzazione del lavoro. Chi ne faceva magari un giorno alla settimana era già attrezzato con gli strumenti, con i computer adatti, con i software adatti e con la connettività adatta. Qui da un giorno all'altro ci siamo trovati in remote working tutti i giorni e nelle famiglie anche tutti insieme. Quindi ci sono degli aspetti positivi. Invece ci sono altri aspetti più complicati che sono per esempio di gestire gli spazi della casa per permettere il remote working a più persone. Però globalmente sia le aziende che le persone che l'hanno praticati sono soddisfatti. Quindi questo è qualcosa che è sicuramente destinato a rimanere. E questo come si traduce all'interno degli uffici? Quali idee ci sono? Prima di tutto facciamo un passo indietro. Siamo in una fase che è ancora una fase di emergenza e che è destinata a rimanerlo per parecchio tempo. E quindi già le organizzazioni devono rivedere
il design dei loro uffici immediatamente, per permettere a una parte del loro personale di tornare in ufficio. Questo significa che ci sono delle misure a prendere a brevissimo termine per permettere la ripresa del lavoro. E bisogna integrare nel layout dell'ufficio le abitudini che noi abbiamo preso a casa in questi ultimi tempi. Inoltre, siccome la ripresa sarà graduale e non può riguardare tutti gli impiegati nello stesso momento, le aziende fanno tornare in ufficio dal 20 a, nei casi eccezionali, il 50% degli impiegati soltanto. Quindi questo virtual engagement che abbiamo visto apparire in questi ultimi mesi, è costituito da tutte le interazioni virtuali, deve rimanere e va sopportato dallo spazio. Una riunione che si faceva con 10 persone si farà forse sempre con 10 persone, ma probabilmente con 3 in ufficio e con 7 a casa loro. E quindi lo spazio deve essere in grado di sopportare queste interazioni tra le persone. Quindi vanno ridefiniti in tal modo, probabilmente va potenziata la connessione di tutti questi spazi e in particolare di tutti gli spazi meeting. Un lavoro che si fa più tecnologico che di layout. È anche un lavoro di layout perché le sale riunione non erano fatte per questo probabilmente là dove avevamo delle grandi sale riunione che non saranno più utilizzabili perché non potremo più mettere un gran numero di persone nella stessa stanza, bisognerà trasformarli in piccoli spazi che invece devono essere connessi al resto del mondo. E quindi va effettuata prima di tutto una diagnosi. Questo è il primo passo, cioè è un passo che andrebbe fatto immediatamente. E questa diagnosi deve prendere prima di tutto in considerazione il rapporto tra personale che lavora nell'azienda in modo fisso e personale che lavora in remote working e con quale modalità. E questo è il primo passo che deve fare l'azienda e definire anche una politica. C'è chi ha deciso per esempio di fare dei team ben identificati, team A, team B, team C, in modo tale che se mai qualcuno del team A si ammala, si sa che tutte le persone che erano in ufficio con lui sono conosciute. C'è chi ha reso operative delle app che permettono la prenotazione del posto in ufficio, quindi si sa precisamente, questo è molto importante, si tiene una traccia dei contatti tra le persone dell'azienda. Questa diagnosi deve anche identificare tutte le zone a rischio e ridurre i rischi di queste zone. Per esempio l'entrata, la reception, le aree break, e quindi introdurre dei regolamenti che hanno per scopo la protezione e la prevenzione. Questo ovviamente in stretta collaborazione con l'RSPP o anche il medico del lavoro. In una fase iniziale che deve essere semplice, poco costosa, veloce, che deve introdurre anche l'aspetto legato alla sanificazione e un esame un po' attento di tutti gli aspetti legati alla climatizzazione dell'ufficio. Questo è l'immediato. Nella fase di normalizzazione cosa succede? Non c'è una fase di normalizzazione, ma ce ne saranno due. C'è un medio termine e poi un lungo termine che è l'integrazione di una cultura nuova. Oggi tutte le aziende non sono in grado di cambiare ufficio, hanno delle soluzioni real estate che sono quel che sono e lo sono nella maggior parte dei casi per parecchi anni. Quindi bisogna un po' far con gli spazi che abbiamo. Sul medio termine gli spazi vanno probabilmente riconfigurati con degli arredi flessibili, che siano dei tavoli, che siano degli strumenti per separare lo spazio. E inoltre vanno in questa fase privilegiati anche materiali più adatti a questa situazione, dei materiali lavabili. Sicuramente sarà introdotto nell'ufficio la componente verde in modo molto più intenso, cioè lo chiamiamo addirittura il design biofilico, la necessità che noi abbiamo, che in inglese è be safe, feel safe, cioè essere al sicuro
ma sentirsi anche al sicuro, ci ricordano la nostra casa che è il luogo dove teoricamente uno si sente più sicuro. E quindi il design, il verde, è una componente molto importante del benessere mentale, ma offre anche il vantaggio di migliorare il clima all'interno degli edifici e di assicurare questa continuità tra la casa e l'ufficio. Quindi entreranno Eh, in gioco il- delle componenti psicologiche molto diverse rispetto a quelle che c'erano prima. Sì, sul breve, medio o lungo termine è sempre il benessere delle persone. Cioè oggi abbiamo capito che la cosa più cara che abbiamo è la nostra salute e quella degli altri e dei nostri cari. E quindi il design deve integrare tutti questi elementi che fanno che le persone si sentono bene in ufficio, anche perché ci andranno meno. L'ufficio deve avere una funzione di aggregazione più forte, cioè uno deve avere veramente voglia di andarci. La prima volta che sono andato in ufficio, che ho ripreso a lavorare, mi sono accorto per la prima volta, e sono 10 anni che lavoro là, che per arrivare al mio ufficio dovevo aprire 5 porte. E sicuramente il touchless prenderà un'importanza in tanti aspetti, che siano le porte, che siano i rubinetti, macchine del caffè. La cosa più fondamentale del design dell'ufficio di domani sarà l'ampiezza, la fluidità, la flessibilità, la capacità di essere modificato in funzione degli arrivi, dei flussi in ufficio, questo perché non faremo più a meno del remote working. E quindi dobbiamo creare delle zone dove la gente viene per incontrarsi. Il lavoro isolato lo può fare a casa, però il lavoro in ufficio sarà sicuramente più un lavoro di collaborazione di quello che è oggi. Ma deve anche questo ufficio a medio termine comportare delle zone dove la gente si può concentrare, cosa che non è sempre facile a casa. Avrà anche delle zone che saranno appositamente disegnate per la videoconferenza con gli aspetti acustici probabilmente più curati, la geometria molto curata, cioè è importante, come nel nostro caso per esempio, avere una videocamera che possa riprendere l'insieme dei partecipanti alla riunione, semplicemente, e non solo una parte di questi partecipanti. E quindi questo in termini di design ha un impatto abbastanza forte. Possiamo dire Ecco. che l'ufficio trasmetterà l'immagine della società, che sarà un'immagine di sicurezza, di benessere. La società si servirà di questa immagine anche per promuovere se stessa all'esterno. Sì, questo è già un trend importante, ma lo sarà ancora di più perché effettivamente la funzione dell'ufficio sicuramente evolve. E una delle funzioni è la brand identity, quindi l'ufficio deve trasmettere un messaggio, lo deve trasmettere ai propri impiegati, ma lo deve trasmettere anche all'esterno. Vediamo quindi un ufficio altamente tecnologico, orientato al benessere e alla sicurezza dei dipendenti, che deve trasmettere un'immagine positiva all'esterno. Sì, è così. Diciamo che è un po' presto per dire come sarà l'ufficio sul lungo termine. Cioè, noi abbiamo delle idee abbastanza chiare sui trend, però, ripeto, siamo ancora nell'emergenza, quindi è difficile dire quello che sarà nel futuro. Forse l'ufficio del futuro assomiglierà più a un club inglese del 1850 che a un ufficio del 2019. Mentre prima si parlava molto di coworking, c'erano proprio degli spazi dedicati. Il coworking rimarrà sempre le soluzioni di lavoro flessibile. Possiamo immaginare che una parte dei lavoratori saranno in remote working, però possiamo anche immaginare che una parte dei lavoratori in remote working non sarà in remote working a casa. Cioè, remote working non vuol dire necessariamente home working. Cioè, magari un'azienda di cui la sede è in centro potrà decidere di far lavorare dei lavoratori in centri che sono più in periferia della città, perché oggi, e questo è anche legato all'urbanistica e quindi al luogo dove si trova l'azienda, diventerà complicato
venire in ufficio in metropolitana o col pullman o col tram, e quindi forse sarà più semplice appoggiarsi a un ufficio, diciamo, flessibile alla periferia della città o ripartire i team in varie città addirittura. Quindi io penso che quello che è coworking in senso generale è ancora uno sviluppo leggermente diverso, ma sicuramente importante, tenuto anche conto del fatto che i tempi oggi sono tempi abbastanza incerti. Quindi l'ufficio flessibile permette anche di trovare delle soluzioni che sono molto meno rigide di un contratto di 6 anni più 6. Ecco, questo tipo di ufficio però implica anche una mentalità, un modo di lavorare completamente diverso rispetto a quello che c'è stato sino a pochi mesi fa. Però è stato dimostrato che abbiamo avuto la capacità di adattarsi a queste modalità diverse di lavoro. Cioè, in questi ultimi 2 mesi migliaia di aziende hanno continuato a produrre, migliaia di scuole, di università hanno continuato a funzionare e i contratti sono stati firmati. Quindi cioè, l'uomo una volta di più ha dimostrato che sa adattarsi a un ambiente nuovo. L'uomo si adatta, si è sempre dimostrato di riuscirsi ad adattare nelle diverse situazioni, nei diversi cambiamenti, quindi ha una capacità di resilienza molto forte. E le prossime sfide, che sfide vede? La prima è un'organizzazione più adatta all'uomo del remote working. Oggi è una cosa che è stata un po' forzata, cioè il remote working non ha solo aspetti positivi, mette anche parecchia pressione psicologica sul lavoratore. C'è da impostare tutto un sistema di formazione per agevolare il remote working e anche per integrare le organizzazioni e nel disegno degli spazi. E questo è una sfida perché è qualcosa che non abbiamo ben misurato fino ad adesso. L'evoluzione dello spazio di lavoro prima era centrata sull'efficacia dello spazio. Domani sarà probabilmente centrata sul benessere dell'utilizzatore, sui cambiamenti culturali e anche sull'evoluzione delle modalità di management. Ci sono dei manager che non avevano mai avuto remote worker, anzi, che erano contrari al remote working. Le sfide del domani saranno avere uno spazio che rifletta un'organizzazione che culturalmente non è cambiata, ha fatto un balzo. Non so in che senso ha fatto questo balzo, però ha fatto un balzo importante. E quindi la funzione dell'ufficio diventa più un luogo di aggregazione, un luogo di incontro, e può confrontarsi a un real estate che non è adatto o che fa fatica ad adattarsi. Se penso alla lentezza di certi ascensori o alla dimensione di certi ascensori in grossi edifici per ufficio, se molte persone devono andare in un ufficio al 6° piano quando si può entrare solo in una persona nell'ascensore, diventa complicato. Quindi è una sfida anche del real estate di adattarsi. Sicuramente anche per gli urbanisti c'è una sfida importante. Le aziende forse si evolveranno più velocemente di quello che potrà fare il real estate o l'ambiente urbanistico. Detto questo, la più grossa sfida per le aziende e per noi che disegniamo gli spazi sarà accrescere il senso di community. E quello si accresce anche tecnologicamente. Tecnologicamente, ma non solo, comunque la presenza fisica e il contatto fisico rimane fondamentale. Bene, siamo arrivati al termine di questa nostra conversazione. Io ringrazio moltissimo Philippe Sourdois, Managing Director di Tetris Design and Build SRL Italy. Grazie Grazie a e lei. arrivederci a tutti alla prossima conversazione. Arrivederci.